Sì, fa culo! Io sono innamorata di Nate e lui è innamorato di me! E non guardarmi in quel modo perché non ho scopato il tuo ragazzo! Vi eravate lasciati da tre settimane e tre giorni prima che facessimo sesso, quindi non ti ho tradita! Ed eravate pessimi l'uno per l'altra! Sai che ho ragione! E voi potete giudicarmi quanto volete! Non mi interessa! Non sono mai mai stata più felice!